Bene, oggi siamo qui a parlare di un prodotto che si chiama Ipervetro, è una resina epossidica bicomponente studiata per essere applicata in superfici verticali. Qui abbiamo allestito un set per darvi una dimostrazione di questa applicazione. Quindi andremo a creare una linea qui e diamo Ipervetro solo in questa parte. Così vediamo anche la differenza tra una situazione e l'altra situazione. Possiamo procedere, prepariamo l'area per questa dimostrazione. Ecco, abbiamo preparato la parete, abbiamo messo lo scotch per delimitare l'area che ci interessa, perché qui c'è il box doccia, è qui dove noi ci dobbiamo proteggere e poi vedremo la differenza tra le due situazioni. Da ricordare una cosa importante è che questo prodotto deve essere applicato su una superficie che è già asciutta, molto ben asciutta, e deve essere preparata prima o con gioia, come in questo caso, oppure con 2 mani di vetro diluito all'80%, in modo di fare una barriera tra istinto, che è molto assorbente sotto, e ipervetro che andiamo ad applicare adesso. Adesso entriamo nel dettaglio della preparazione del prodotto e dell'applicazione. Allora, vediamo come fare per la preparazione. Misceliamo bene i due prodotti, componente A e componente B. La somma di questi due prodotti fa 1 chilo e dopo che li abbiamo miscelati singolarmente, verseremo quello più liquido dentro quello più solido, ovviamente, e andremo a mescolare per un tempo non superiore ai 3 minuti, altrimenti inizia il processo di catalizzazione. Bene, possiamo procedere all'applicazione, carichiamo un po' di prodotto sulla spatola e andiamo ad applicarlo normalmente. Cercheremo di dare poco materiale perché se necessario possiamo dare una seconda mano. È bellissimo, è già stupendo questo vetro. Adesso tolgo subito il nastro perché è meglio e lo lascio asciugare perché adesso ovviamente se lo tocco restano le ditate, ma domani mattina possiamo tranquillamente dare la seconda mano se vogliamo. Noi domani non la daremo, ma do l'indicazione che se è necessario, se vogliamo proprio riempire le vene, indomani si può dare la seconda mano. Comunque domani lo tocchiamo, vediamo com'è. Passata la notte, eccoci qua, è bellissimo il tatto, sembra effettivamente un vetro. Diciamo che così potrebbe essere finito, meglio se a questo punto diamo un'altra mano esattamente come abbiamo dato la prima. Adesso qua non possiamo farlo, ma l'applicazione è esattamente la medesima. Adesso quello che vi facciamo vedere invece è una cosa importantissima, è che dobbiamo sigillare dove potrebbe entrare dell'acqua, visto che abbiamo un flusso costante d'acqua, dobbiamo andare a chiudere i punti di passaggio e adesso vi faccio vedere. Qui abbiamo finito il nostro set, abbiamo messo questo vetro a differenziare le due zone.
Qui possiamo fare la doccia, io oggi non la farò, però è tutto preparato. Ripeto, qui abbiamo dato solo una mano, consigliamo sempre di dare 2 mani e ricordiamo che questo prodotto va benissimo per il box doccia, ma è anche utilissimo per superfici orizzontali, quindi nasce denso per essere applicato in verticali, ma può essere usata come protezione per qualsiasi superficie. Grazie, buon divertimento.